amore ci sono delle cose che ti volevo dire beh dili io ti ascolto amore e se divento brutta? beh se diventi brutta io divento mio e se divento triste? se diventi triste io divento un clown hai capito? amore dè? e se divento grossa? se diventi grossa io rompere lo specchio va bene? amore dè dè mona dò e se divento vecchia? e se diventi vecchia invecchierongimi a te e se diventi vecchia? amore dè dè e se diventi un cesso? se diventi un cesso io ti prendo la scena di sabato si capite? non so la scena che ho comprato ma è un puttino eh! domini eh Pasquina? ho già un video proprio la centrale in mi piace? ma c'è la carta del coppia mi ce la fornisce ecchè la Grazie a tutti.